chiamava Antonio Pupo, l'uomo ucciso in un agguato la notte scorsa a Rosarno, ferito anche il figlio, ricercato il presunto autore. Proteste dei medici del 118 a Catanzaro contestano il mancato pagamento degli emolumenti aggiuntivi. Il personale dell'Amaco, la municipalizzata di Cosenza, ha protestato questa mattina a Palazzo dei Bruzzi, lamentano il mancato pagamento dello stipendio di luglio. Venerdì sarà restituito al traffico veicolare il viadotto Gangarello sulla 107 Silana-Crotonese. Il centrodestra scioglie il nodo candidato a sindaco di Castrovillari, la coalizione punta sulla mensa. Solo 221 strutture ricettive in Calabria hanno aderito alle agevolazioni varate dal Ministero del Turismo. Dopo la splendida cavalcata che è valsa la permanenza in Serie B, il Cosenza adesso dovrà sciogliere il nodo Trinchera. Buonasera dalla redazione TG10, dunque la cronaca in primo piano. Si chiamava Antonio Pupo, l'uomo ucciso in un agguato la notte scorsa a Rosarno, è stato ferito anche il figlio, ricercato il presunto autore. Sentiamo. C'è un ricercato per l'omicidio di Antonio Pupo, il 44enne operaio del porto di Gioia Tauro, assassinato questa notte a Rosarno. È attivamente ricercato dai carabinieri della compagnia di Gioia Tauro e della stazione di Rosarno, coordinati dalla procura di Palmi. Alla base del tragico fatto non ci sarebbe l''ndrangheta. Antonio Pupo era incensurato e non era legato ad ambienti criminali di alcun tipo. La causa, secondo le prime indiscrezioni che naturalmente dovranno essere confermate, sarebbe da individuarsi in una lite degenerata. Antonio Pupo dunque potrebbe aver avuto una discussione con altre persone. Dalle parole si sarebbe passati ad altro. Nelle mani di chi ha ucciso una pistola si è materializzata. Con questa l'omicida ha sparato, colpendo in parti vitali il 44enne operaio. Nella sparatoria avvenuta nella zona tra il municipio e lo stadio comunale, le immagini sono proprio riferite a quest'area, è rimasto ferito anche il figlio di Antonio Pupo, Michele, 18 anni. Il ragazzo è stato, dopo le prime cure, trasportato d'urgenza a Catanzaro. Le sue condizioni sono gravi. Caso indennità dei medici del 118 a Catanzaro, oggi la protesta nei locali dell'azienda sanitaria provinciale del capoluogo, sono state minacciate le dimissioni di massa. Vediamo. Dalle parole ai fatti, i medici del 118 di Catanzaro hanno marciato sull'ASP. Una cinquantina di camici bianchi sono entrati negli uffici dell'azienda sanitaria provinciale per protestare contro quello che ormai è definito il caso indennità e che sta provocando una vera e propria fuga dei camici bianchi dal servizio di emergenza-urgenza. I commissari che i medici avrebbero voluto incontrare non erano negli uffici. Per dirla con le parole dei manifestanti, non si sono fatti trovare sul posto anche gli agenti della Digos per garantire l'ordine pubblico. Una vicenda kafkiana che è al centro di una dura battaglia legale. In pratica l'ASP ha deciso di recuperare alcune indennità aggiuntive erogate e pare non dovute per quasi 10 anni. Si è arrivati a sottrarle dalla busta paga dei medici, secondo quanto denunciato dagli stessi. Parliamo di cifre importanti che l'azienda sanitaria provinciale vuole siano restituite. In media ogni operatore del 118 dovrebbe restituire 80.000-100.000 euro, dipende da quanto tempo sia in servizio. I medici non ci stanno a pagare per errori che, sottolineano, hanno commesso altri, pronti a nuove azioni eclatanti, non escluse le dimissioni di massa. Protestano invece per la mancata erogazione della mensilità di luglio della 14ª i dipendenti dell'Amaco di Cosenza, azienda assente nel dialogo con sindacati e lavoratori. Stamattina si sono recati in Piazza dei Bruzzi a Cosenza. Protesta questa mattina dei lavoratori dell'Amaco in Piazza dei Bruzzi a Cosenza. Rivendicano il mancato pagamento della 14ª mensilità e il salario di luglio. Ultime difficoltà non le sole sul lavoro e con i vertici dell'azienda municipale che non dialoga, ci dicono, con il sindacato. Per i dipendenti sono stati quelli dell'emergenza Covid mesi duri. Non ci dimentichiamo che questi lavoratori, come tutti quelli del settore, arrivano oggi stremati da un punto di vista salariale, perché abbiamo avuto 3 mesi circa di fondo bilaterale, cioè di cassa integrazione, quindi salari ridotti al minimo. Se però questi salari minimi, per come sono, non vengono neanche elargiti, capite bene che il problema diventa doppio. Siamo in un periodo di ferie, ogni lavoratore dovrebbe avere la serenità di potersi gestire questo periodo, sperando che il Covid non ritorni alla ribalta, con tranquillità e serenità, ma in assenza di salari
ovviamente questo diviene difficile. Nella tarda mattinata l'incontro in comune con il capo gabinetto Antonio Molinari, che rappresenterà al sindaco e all'azienda le richieste dei lavoratori. Se non dovessero essere accolte, cosa succederà? Noi daremo questa settimana, non più di questa settimana credo, di tempo all'azienda per determinarsi, e aspettiamo anche una qualche risposta dalla politica. Diamo giusto il tempo, insomma, tecnico di consentire loro di interagire, di scambiare qualche informazione. Dopodiché ci organizzeremo come è il nostro costume, come fa Cisal, e procederemo nei termini che riterremo più opportuni, sempre alla tutela e nella direzione della tutela dei lavoratori. A Catanzaro invece è presentata la nuova flotta dei mezzi della Sieco, azienda che si occupa della raccolta e dello smaltimento dei rifiuti solidi urbani, 27 mezzi che garantiranno la pulizia in città. 27 nuovi mezzi per il servizio di raccolta e smaltimento dei rifiuti a Catanzaro. La Sieco, l'azienda che si occupa di mantenere pulita la città, ha deciso di investire in una nuova flotta più efficace ed efficiente al fine di garantirne il decoro. Catanzaro ha raggiunto a luglio la percentuale del 74% di raccolta differenziata ed investito 62 milioni di euro per il completamento dell'impianto di Alli. Tradotto vuol dire che il sistema del conferimento dei rifiuti funziona e che il capoluogo non ha i problemi delle altre città calabresi. Un servizio primario dunque, come è stato gestito nel corso del Covid. Noi gli interventi particolari li abbiamo fatti proprio nel periodo clou, quando c'è stato marzo, aprile, maggio, in cui c'era necessità di una maggiore attenzione. Quali le dotazioni tecniche della nuova flotta della Sieco? Abbiamo sentito la necessità, oltre che era prescritto, di continuare gli importanti investimenti sulla città di Catanzaro. Quindi abbiamo integrato e sostituito in maniera parziale la precedente flotta dei mezzi, implementando e utilizzando dei mezzi di ultima generazione con sempre più delle emissioni, impatti ambientali sempre più ridotte, con dei sistemi di tracciabilità anche in termini per la raccolta dei rifiuti, e poi dei sistemi delle macchine per spazzatrici per aumentare ed efficientare il servizio attualmente in essere. Giorni difficili per chi percorre la statale 107 Sirana-Crotonese in direzione soprattutto da Crotone a Cosenza e viceversa, per la chiusura di 2 viadotti che costringono a viaggiare su viabilità alternativa, naturalmente tortuosa. Ebbene, sono almeno per certi versi gli ultimi giorni di pazienza. Certo il Cannavino non è ancora pronto, però per le altre situazioni siamo sulla buona strada, per usare un termine e restare in tema. Ancora qualche giorno di attesa e pazienza, poi la statale 107 Sirana-Crotonese sarà percorribile, se non per il tratto connesso al viadotto Cannavino. Non sarà più necessario compiere i tortuosi percorsi alternativi per ovviare alla chiusura del viadotto Gangarello, che venerdì 7 agosto sarà riaperto al traffico. Da venerdì riapriamo il tratto di strada compreso tra Celico e Fago del Soldato. Stiamo completando le ultime lavorazioni sui viadotti Serre Vaccaro, Fondente e Gangarello, per cui ridaremo il traffico sull'arteria a una corsia per senso di marcia, quindi senza interruzione, ad eccezione della tratta in corrispondenza del viadotto Gangarello, dove ci sarà ancora un semaforo. Siamo arrivati con qualche giorno di ritardo, però si tratta di lavorazioni complesse in quota e purtroppo ci abbiamo messo qualche giorno in più. Dei 3 semafori in funzione prima della chiusura ne resterà soltanto uno. Resterà solo il semaforo sul Gangarello. E basta, gli altri verranno per tutta l'estate ci sarà il semaforo sul Gangarello, ci sarà una sola corsia sul Gangarello, il resto sarà si potrà viaggiare a doppio senso di marcia, quindi non ci saranno limitazioni. Intanto sono iniziati i lavori anche sul Cannavino, che verranno completati nei prossimi mesi. Cannavino i lavori sono iniziati, c'è una fase preparatoria per il proseguo delle lavorazioni, ci sono delle indagini da eseguire
sui cavi esistenti, quindi c'è l'impresa che si sta attrezzando per eseguire queste indagini e inoltre per realizzare una serie di cunicoli per accedere all'interno del cassone, quindi c'è un'attività preparatoria che era comunque prevista in progetto, diciamo che non dà evidenza di lavorazioni al momento diciamo impattanti sul viadotto, però c'è una fase preparatoria che consentirà poi di eseguire il resto delle lavorazioni. E adesso la pagina relativa al coronavirus con il bollettino quotidiano emesso dalla Regione Calabria. Ci sono 2 casi nuovi, uno nella provincia di Catanzaro, l'altro invece nella provincia di Reggio Calabria. Quello che è relativo alla provincia di Catanzaro, che forse preoccupa di più, proviene dal CARA di Crotone. In Calabria ad oggi sono stati effettuati 121.428 tamponi. Le persone risultate positive al coronavirus sono 1.272, più 2 rispetto a ieri. Quelle negative sono 120.162. Territorialmente i casi positivi sono così distribuiti: a Catanzaro 2 in reparto, 2 in isolamento domiciliare, 183 guariti, 33 deceduti. A Cosenza 22 in isolamento domiciliare, 436 guariti, 34 deceduti. A Reggio Calabria 2 in reparto, 14 in isolamento domiciliare, 264 guariti, 19 deceduti. A Crotone 2 in isolamento domiciliare, 113 guariti e 6 deceduti. A Vibo Valentia 5 in isolamento domiciliare, 80 guariti e 5 deceduti. Da altre regioni o stato estero 47. Il totale dei casi di Catanzaro comprende soggetti provenienti da altre strutture e province che nel tempo sono stati dimessi. Il caso positivo rilevato dal laboratorio dell'azienda ospedaliera di Catanzaro è un ospite del CARA di Crotone. Quello rilevato dall'azienda ospedaliera di Reggio Calabria è un caso sintomatico ricoverato al GOM. Dall'ultima rilevazione, le persone che si sono registrate sul portale della Regione Calabria per comunicare la loro presenza sul territorio regionale sono in totale 17.369. Nel conteggio non sono compresi i numeri del contagio pervenuti dopo la comunicazione dei dati alla Protezione Civile Nazionale. Una delle misure studiate dal governo per rilanciare l'economia, in particolare il turismo, è il bonus turismo, che assegna 500 euro di bonus alle famiglie che hanno un ISEE inferiore ai 40.000 euro. Beh, in Calabria non è andata molto bene, solo qualche centinaio di strutture ricettive che accettano il bonus vacanza. Sentiamo i numeri. Il bonus vacanze non ha convinto molto le strutture ricettive calabresi, almeno nel mese di luglio, visto che solo in 221 hanno accettato di utilizzare la misura. Insomma, ad oggi, poco più di 8.000 bonus sono stati utilizzati. Va ricordato che il governo ha messo a disposizione una cifra complessiva di 450 milioni di euro per svegliare il turismo dopo il lungo periodo di isolamento. In tutto il territorio nazionale, i nuclei familiari che hanno usufruito delle agevolazioni in vacanza sono stati 150.000 e hanno versato, diciamo così, 60 milioni di euro. Ma vediamo nel dettaglio la distribuzione dei bonus. In provincia di Cosenza sono 79 le strutture che hanno accettato il bonus, 35 a Catanzaro, 25 a Crotone, 67 a Vibo, 15 a Reggio Calabria. Adesso si attendono i dati del mese di agosto, notoriamente il periodo in cui la maggioranza degli italiani programma il periodo di vacanza. La politica adesso a Castrovillari, il centrodestra ha sciolto il nodo candidato a sindaco. Sentiamo. È il dottor Giancarlo Lamensa, commercialista, il candidato a sindaco per il centrodestra della città di Castrovillari alle prossime consultazioni elettorali. Lamensa sarà appoggiato da Fratelli d'Italia, Forza Italia e UDC. Attendendo la Lega che sicuramente ci aiuterà in questa campagna elettorale che è partita abbastanza in ritardo, ma che sicuramente ci darà una grande soddisfazione. Il nome del dottor Lamensa è arrivato a conclusione della riunione svolta alla presenza dell'onorevole Fausto Orsomarso, dell'onorevole Gianluca Gallo, della senatrice Fulvia Caligiuri e dell'onorevole Giuseppe Graziano. Mi pregio di aver avuto la fiducia da parte dei partiti politici del centrodestra, sono molto contento, onorato, emozionato di questo impegno e di questa investitura. Sono sicuro che riusciremo a fare un buon lavoro tutti insieme. Al candidato sindaco del centrodestra, qual è la sua idea di città? L'idea di città innanzitutto è recuperare quel gap dei servizi essenziali che latitano e sono il primo problema della nostra città.
Per quanto riguarda poi l'idea del programma, rinvio tutto quanto alla conferenza stampa che avverrà nel breve tempo con tutti i partiti politici. C'è una buona notizia che riguarda Castrovillari, 2 milioni di euro vinti grazie a un gratta e vinci, biglietto fortunato, un maxi miliardario da 20 euro è stato acquistato la settimana scorsa, ma solo oggi si è avuta la notizia della vincita nella rivenditoria Tabacchi numero 2, tabaccheria del Corso. Gioia da parte dei proprietari della tabaccheria che dicono speriamo che il vincitore si ricordi di noi. Adesso prossimo servizio dedicato al Cammino Basiliano. Parte da Rocca Imperiale il progetto Cammino Basiliano, un'iniziativa regionale di rilancio del turismo religioso, della cultura e dell'ambiente, che mette in rete 140 comuni, dalle montagne al mare, dal Pollino a Reggio Calabria. La Regione Calabria è protagonista in questa iniziativa e ovviamente noi non possiamo che dirci soddisfatti perché questa è la grande occasione che abbiamo, è l'ulteriore occasione, l'altra occasione che abbiamo per portare all'attenzione la Calabria dell'Italia e dell'Europa ma anche nel mondo. Vi è una sollecitazione profonda sia relativamente a quelli che sono i percorsi ciclabili ma anche quelli pedonali e in questo caso io sono convinto che l'idea complessiva è un'idea che consentirà a chiunque sceglierà di praticare questo percorso, peraltro straordinario perché raccoglierà luoghi tra mari e monti, darà l'opportunità di vedere la nostra terra che è sicuramente una terra meravigliosa e straordinaria. Il Cammino Basiliano è un itinerario di circa 1000 chilometri che attraversa luoghi splendidi che hanno ospitato antiche civiltà con le loro storie tra arte, mito e fede. L'obiettivo è quello di valorizzare tutta la Calabria e di riscoprire una Calabria autentica, soprattutto dare l'opportunità di fare un turismo lento per comprendere meglio quello che è il nostro territorio e questo territorio che ha in comune soprattutto una storia di monaci basiliani. Progetti come questo rappresentano un trampolino di lancio per far conoscere un'immagine inedita e ancora da esplorare delle tante bellezze calabresi, scrigni di storia, tradizione e costume in grado di incantare i tanti viaggiatori che arrivano. Sarà la classica dimostrazione come si possa fare turismo, promozione della nostra Calabria, delle nostre bellezze con poche risorse. E adesso il calcio con il Cosenza, reduce dalla grande impresa che fra l'altro è stata notata, rilevata e raccontata anche dalla BBC, poi ripresa da siti nazionali e internazionali e anche da quelli locali naturalmente. I 22 punti conquistati dal Cosenza fanno notizia, hanno permesso di raggiungere la salvezza diretta all'11 di Roberto Occhiuzzi e c'è un paragone col Manchester City che ha fatto bene ma non benissimo come il Cosenza. Nel frattempo si deve programmare il futuro nei prossimi giorni, incontro importantissimo fra il presidente Guarascio e il direttore Stefano Trinchera. Il Cosenza riparte da Stefano Trinchera? Forse, certo, il direttore sportivo è legato da un altro anno di contratto alla società rossoblù, ma si sa, nel calcio tutto può accadere. È già successo qualche anno fa quando Mauro Meluso lasciò il Cosenza quando era in procinto di firmare il rinnovo dell'accordo per accasarsi a Lecce. E così potrebbe accadere ancora, magari proprio in direzione Salento. Il direttore pugliese ha il merito di aver costruito le squadre che in questi anni hanno conquistato e difeso la Serie B, ma sembra che sia maggiormente apprezzato al di fuori dell'ambiente rossoblù. Occhereche, Tutino, Palmiero, Baez, Rivier sono solo alcuni dei nomi che Trinchera ha portato o riportato alla ribalta nazionale, giocatori valorizzati prima da Piero Braia e poi da Roberto Occhiuzzi. E poi ci sono i fedelissimi, Idda, Legittimo, Bruccini, Sciaudone, fondamenta del Cosenza del passato, del presente e probabilmente del futuro. Insomma, dopo l'impresa compiuta dai lupi che hanno conquistato una salvezza diventata complicatissima dopo il deludente andamento del periodo pre-lockdown, ci sarebbero tutti gli elementi per pensare ad una prosecuzione del rapporto e programmare la nuova stagione senza perdere tempo. Invece non è un mistero che mentre il presidente Guarascio sembra fortemente intenzionato a rinnovargli la fiducia,
Trinchera se la stia prendendo comoda e, complice qualche possibilità interessante, stia valutando la situazione, rimandando la decisione finale e condizionando la scelta all'esito del colloquio che nei prossimi giorni avrà con il massimo dirigente rossoblù. In caso di addio per il Cosenza si aprirebbe un nuovo ciclo e di sicuro i tempi di costruzione della squadra si dilaterebbero, circostanza da evitare. Una pausa di riflessione è d'obbligo, ma la speranza è che non si protragga troppo a lungo. La prossima Serie B sarà ancora più competitiva e il Cosenza non può attendere. E adesso la musica si chiama Universo, l'ultimo singolo della giovane cantante calabrese Chiara Morelli, che ha deciso di promuovere anche la nostra terra, il videoclip girato ad Amantea. Quest'estate che non parte, di passaggio ci saluterà, la radio che suona, L'Universo è il mio nuovo singolo ed è un brano molto importante per me, soprattutto per quello che voglio trasmettere. Può essere a libera interpretazione, ma può tirare fuori davvero ciò che abbiamo dentro, un amore già vissuto, qualcosa che deve iniziare o semplicemente qualcosa che stiamo cercando e per cui stiamo lottando, ecco. Un'utopia anche, la ricerca di qualcosa che deve ancora arrivare. Ho scelto comunque Amantea perché la Calabria è casa mia e il mare è il posto in cui riesco a tirare fuori una delle parti più belle di me stessa, ecco, quindi attribuisco anche a questo un significato molto importante, ecco. In particolare per questo mio ultimo singolo ho collaborato con Marco Garau, che è il batterista dei Tazenda. Inoltre abbiamo formato una squadra a cui sono molto legata, ecco, e questo brano appunto mi avvia ad un progetto importante, ecco. I social comunque sono un punto di riferimento e con i miei seguaci abbiamo molte interazioni, ecco. Su Instagram in particolare mi hanno aiutato a scegliere la copertina di questo mio singolo. E per quanto riguarda i progetti invece sì, mi avvia comunque ad un album di inediti in cui sarò sia coautrice che autrice. Pomeriggio di maltempo in Calabria, una tromba d'aria ha colpito la zona di Rocca Imperiale, squadre dei Vigili del Fuoco del comando dei distaccamenti di Cogliano Rossano e volontario di Trebisacce intervenute per fronteggiare tante richieste di soccorso, in particolare per gli interventi che hanno riguardato tetti, infissi di velti, alberi abbattuti sulla sede stradale. Al momento non si segnalano però danni alle persone. Per fronteggiare la situazione è stato chiesto l'intervento anche di squadre da Policoro, Matera, e un'altra tromba d'aria è stata invece ha interessato la zona di Tortora sul Tirreno, quindi maltempo dal Tirreno allo Ionio. Vediamo come evolverà la situazione con gli esperti meteo in Calabria. Correnti più fresche di origine atlantica nelle prossime ore apporteranno un sensibile calo delle temperature oltre ad instabilità sparsa. Domani nubi sparse con locali rovesci a macchia di leopardo, temperature in sensibile diminuzione. Passiamo al comportamento di mari e venti. Domani mosso il Tirreno, poco mosso lo Ionio, con venti deboli o moderati dai quadranti settentrionali. Per essere sempre aggiornati sull'evoluzione delle condizioni meteo vi rimando, oltre al nostro sito www.meteoincalabria.com, anche alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. TG che finisce qui, ci vediamo nelle prossime edizioni, grazie per la vostra attenzione, arrivederci e buona serata.